Oggi è la vostra festa carissima Marta e carissimo Fabrizio, l'avete aspettata, l'avete desiderata, l'avete sognata, l'avete pensata, tantissimo, ma vi auguro carissimi Fabrizio e Marta di avere ogni giorno nella vostra vita parentesi importanti di gioia. La gioia è esterna, il divertimento, il sorridere, ma la gioia è soprattutto nel cuore. L'amore non cambierà mai, saremo noi col tempo a cambiare e dovremmo essere saggi nel distinguere la persona dalle sue azioni, perché quest'ultime saranno condizionate da molti fattori, mentre la persona che ognuno di noi è, se scappiamo a fondo, sarà sempre sincera e pura. La mia passione per le stelle e l'universo mi ha fatto capire che nulla di ciò che accade è più di quello che sei in grado di gestire. Abbiamo affrontato tante situazioni, ma non sapendo cosa ci accadrà, promettiamoci che le vivremo ancora insieme, con tutta la nostra magia, con tutta la nostra forza, perché insieme noi siamo emozionatori e tutto ciò che viene da emozioni vere e sincere, porta sempre, al vissero per sempre, felici e contenti. Perché tu mi hai insegnato ad amare, perché quando sorridi mi innamoro sempre di nuovo, perché con te è sempre il magic everywhere and everyday, perché sei la mia avventura più grande, perché mi rendi migliore e realizzi i miei sogni più veri e più grandi, perché non potrei vivere senza di te, che sei la mia forza, la mia luce e il mio tutto. You are my great, big beautiful tomorrow. Cari mamme e Fabri, oggi siamo di nuovo qui per festeggiare la vostra unione. Insieme abbiamo passato tantissimi momenti, alcuni belli e altri meno, ma ne uno di questi ha segnato una crescita importante all'interno della nostra pariglia. Vi ringrazio per ogni emozione che mi avete regalato, per ogni insegnamento dato e ringrazio tanto te e Fabri per avermi accolta e non avermi mai fatto mancare cosa. Non potevo desiderare il marito migliore per mia mamma. Sono davvero fortunata ad avervi, vi amo immensamente. Grazie. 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 Grazie.